Va bene per le mucche e l'erba alta. Basta, avete una stalla con degli armenti da qualche parte. Io proporrei di tirar fuori le mucche se le abbiamo, farle pascolare nelle nostre aiole e così risolviamo la questione. Per fortuna che c'è ancora qualcuno che ha voglia di scherzarci su. Talmente abituato ormai ad essere circondato da erba così alta da nascondere i nomi delle vie e da aiuole che tra un po' rischiano di annebbiare la vista agli automobilisti. Stamattina c'è stato un piccolo incidente, non siamo toccati, però uno veniva fuori, non vedeva l'erba, l'erba non vede la macchina. Stamattina qui in zona stadio si è rischiato l'incidente. Penso che si vorrebbe poco a tirar via quella poca di erba alta che nasconde anche la viabilità. Perché tanti passano anche dove non dovrebbero passare. Cristo, abbiamo una città che ha anche i fiumi, bellissima, non abbiamo il mare ma abbiamo i fiumi, teniamola un po' pulita, una manutenzione, ecco, chiamiamola così. Una manutenzione del verde che non c'è, dalle aiuole che vi abbiamo mostrato alle strade, ecco via Aldo Moro. Poco importa che si sia già in città, l'erba è alta come in campagna, lambisce le strade in cui gli operatori sembrano non essere mai passati. Città dimenticata anche nei suoi angoli più belli e romantici, eccoci alle panchine lungo il fiume alle spalle di Borgo Berga. Come falciatura dell'erba proprio se ne ho indecenza qua. E ci sono tanti moretti là che paghiamo per niente. Non ci sono i soldi per fare manutenzione, allora perché progettare nuovi parchi? Ce lo siamo chiesti proprio ieri. Prendiamo Campo Marzo, Parco Quirini, quello vicino a Piazza Castello, che è un'indecenza, non so cosa serve un altro parco per lasciarlo in disordine. Una risposta dovrà arrivare anche dai candidati. Speriamo allora che questa sia una priorità. Brava, deve essere una priorità, teniamo in ordine la città, fa schifo.